Non sciupare il tuo tempo. È un dono prezioso. Vivi ogni attimo intensamente. Ora coglierai soltanto rimpianti. Non seminare vento. Mieterai tempesta e affanni. Abbraccia oggi le persone che puoi abbracciare. Prima che giunga il giorno in cui vorresti farlo, ma non potrai più farlo. Onora tuo padre e tua madre. Essi sono un dono speciale del cielo. Non maltrattarli. Un giorno ti mancheranno. Vorresti poter chiedere scusa, ma lo farai davanti a una fotografia senza vita. Non sciupare più il tuo tempo. Dedicati ai figli più che puoi. Abbracciateli, baciali. Un giorno, quando saranno grandi, rimpiangerai tutti quei momenti che avresti potuto passare con loro e non l'hai fatto. Ama il Signore con tutto il tuo cuore. Ama il tuo prossimo come te stesso. Onora il Signore con i tuoi beni. Essi non ti appartengono, sono suoi. Fa del bene al tuo fratello quando è in tuo potere farlo. Non sciupare più il tuo tempo pensando a chi ti ha fatto del male, a chi ti ha tradito, a chi ti ha ferita. Non portare loro rancore. Erano persone vuote, spente, vittime del loro egoismo, della loro avidità. Non maledirle. Prega per loro. Non perdere più tempo. Allontanati da tutto ciò che ti allontana da Dio. Allontanati da tutti coloro che sfruttano la tua bontà d'animo. Sii sempre semplice come la colomba, ma prudente come il serpente. Tu sei un figlio di Dio, tu sei una figlia di Dio, figli del Re dei Re, principi e principesse. Cammina a testa alta in questo mondo di tenebre. Sii sempre fiero, sii sempre fiera del regno che rappresenti su questa terra. Sii luce per chi vive nel buio e sale per chi vive una vita senza sapore. Non sciupare più il tuo tempo correndo dietro alla vanità. Riscatta il tuo tempo. Investi il tuo tempo accumulando tesori nel cielo. Questo mondo ti offre solo vanità. Tutto è un nulla di fronte allo splendore e le ricchezze eterne del cielo. Non sciupare più il tuo tempo cercando la felicità nelle cose di questa vita. Non sciupare più il tuo tempo cercando la gioia in ciò che oggi è e domani non è più. Non confidare negli uomini, essi ti deluderanno. Confida solo in Dio, egli è il solo che appaga il bisogno del tuo cuore. Confida nella sovranità di Dio. Questo darà la pace al tuo cuore. Confida nel Signore con tutto il tuo cuore ed Egli sarà il tuo consigliere. Aprirà davanti a te le porte che conducono sui sentieri di giustizia e nei sentieri di giustizia troverai la tua gioia,
in essi si rallegrerà il tuo cuore. Non sciupare più il tuo tempo in discorsi inutili. Non sciupare più il tuo tempo a parlare con chi non vuole ascoltare. Non sciupare più il tuo tempo a rispondere alle provocazioni. Sii sempre umile, ma non permettere mai a nessuno di calpestare la tua dignità. Tu sei un principe, figlio di re. Tu sei una principessa, figlia di re, figli del Dio Altissimo. Non sciupare più il tuo tempo a commiserarti sui fallimenti passati. Oggi è il tempo di rimboccarsi le maniche. Oggi è il tempo di ricominciare a lottare. Non ti arrendere. Non sciupare più il tuo tempo angustiandoti per i peccati passati. Se li hai confessati, Dio li ha perdonati. Perciò rallegrati del suo perdono. Non sciupare più il tuo tempo. Vivi per la gloria di Dio. Sii santo, perché Egli è santo. Non sciupare più il tuo tempo in cose futili. Questo è il tempo di annunciare il Vangelo. Questo è il tempo di annunciare che il Signore Gesù Cristo sta tornando. Questo è il tempo di annunciare che oggi è il giorno della salvezza, prima che non ci sia più tempo. Questo è il tempo propizio per la salvezza. Non sciupare più il tuo tempo, perché verrà il tempo in cui non ci sarà più tempo.